E' una fisica oscura, però, eh. E' una fisica oscura, però, eh. E' una fisica oscura. Ma questa è brava! Molto bene! Brava, questo è rotto! Molto brava! Ci fissi ha il motatrice! Alma, non lo fa per me, brava! La rana, Alma! Oh, a carino! La rana a carino! Deve ancora ruotare! Brava! Ciao! Che si fa? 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 Grazie a tutti, grazie a tutti.